Ciao bambine, ciao bambini, benvenuti al momento della storia. Oggi Paolona Musona di Jean Willis Tony Ross, casa editrice Il Castoro. Paolona Musona. C'era una volta una mucca molto, molto triste. Cos'hai, Paolona Musona? Le chiese un agnellino. Piove, si lamentò la mucca. La pioggia fa crescere l'erba, disse l'agnellino. A te piace l'erba, devi essere contenta. La pioggia fece crescere l'erba e la mucca se la mangiò. Ma quando l'agnellino vide di nuovo la mucca, lei era ancora triste. Che cos'hai, Paolona Musona? Le chiese l'agnellino. È la mia festa. Sono un anno più vecchia, si lamentò la mucca. I compleanni sono divertenti! Dai, andiamo a festeggiare! Disse l'agnellino. Fu proprio un bel compleanno. Ma quando l'agnellino vide di nuovo la mucca, lei era più triste che mai. Che cos'hai, Paolona Musona? Le chiese l'agnellino. Il paesaggio è sempre uguale, si lamentò la mucca. Prova a guardarlo così, tanto per ridere. E si mise a testa in giù. Anche la mucca si mise a testa in giù e la vista faceva proprio ridere. Ma quando l'agnellino vide di nuovo la mucca, lei era ancora tristissima. Che cos'hai, Paolona Musona? Le chiese l'agnellino. È inverno, si lamentò la mucca. D'inverno c'è il Natale, disse l'agnellino. Buon Natale! Passarono il Natale insieme, ma la mucca era così triste che vedeva tutto nero. Le luci dell'albero erano troppo forti, i petardi troppo rumorosi e Babbo Natale faceva troppi regali. L'agnellino andò a casa e scoppiò in lacrime. Prima di incontrare la mucca, non si era mai accorto di quanto questo mondo fosse angoscioso, nuvoloso e disgustoso. Per forza, era impossibile farla stare allegra. Non poteva sopportare di vedere la sua amica così triste e allora decise di non vederla mai più. Il Ma alla mucca mancava il sorriso allegro dell'agnellino e ben presto si mise a cercarlo. Fu sorpresa quando lo trovò seduto in una pozzanghera di fango con l'aria proprio triste. Che cos'hai, Lino Fanghino? Gli chiese. È la mia festa! Singhiozzò l'agnellino. I compleanni sono divertenti! Devi essere contento! Disse la mucca. È quello che tu
hai detto a me. Lo so, ma io non posso essere felice se non lo sei tu. Davvero? Chiese la mucca. Non sapevo che ti importasse. Certo che sì, disse l'agnellino. Se tu sei triste, sono triste anch'io. Funziona così, fra amici. La mucca era così contenta di avere un amico che non lo voleva certo vedere triste. Allora gli fece il regalo più bello che poteva. Il più luminoso, splendido sorriso di questo grande, meraviglioso mondo. Tu mi rendi tanto felice, disse la mucca. L'agnellino fece un salto di gioia. Ti voglio bene anch'io, Paolona Semona, disse. E vissero per sempre felici e contenti. Anche quando pioveva. Fine della storia. E anche oggi, bambine e bambini, voglio regalarvi una canzone. È sempre del mio amico Adriano Vianini e la trovate nel libro Filotondo. Quante storie in questo mondo. Le illustrazioni sono di Maria Carla Trainotti. Casa editrice Erickson. C'è una storia che mi piace, ce n'è un'altra da far pace. C'è una storia per l'amicizia e un autunno da raccontare. C'è una storia tutta bianca, ce n'è un'altra che ci incanta. C'è una storia di carnevale e un papà da festeggiare. C'è una storia tutta fiorita, profumo di pane fra le dita. C'è una storia tutta bagnata, c'è una mosca che è scappata. Filotondo, filotondo, con tanti baci riempio il mondo. Buon ascolto. Questa canzone si intitola L'amicizia. Se sei triste tu, sono triste anch'io. Se sorridi tu, sorrido io. L'amicizia vera è uno scambio con il cuore. Spazza via le nubi e fa tornare il sole. Se fai il muso tu, lo faccio anch'io. Ma se sei allegro tu, sono allegro anch'io. L'amicizia non è solo una semplice parola. E prendere e dare una volta sola. Se sei triste tu, sono triste anch'io. Se sorridi tu, sorrido io. L'amicizia vera è uno scambio con il cuore. Spazza le nubi e fa tornare il sole. Se
fai l'uso tu, lo faccio anch'io. Ma se sei allegro tu, sono allegro anch'io. L'amicizia non è solo una semplice parola, è prendere e dare in una volta sola.